Buongiorno a tutti, sono Ivan Maniago, lo chef del ristorante Impronta d'Acqua a Cavi di Lavagna. Oggi vi presentiamo un piatto tipico che è il testarolo della Riviera Ligure, che nel nostro caso abbiamo chiamato testarolio perché è riconducibile a tutti gli ingredienti che riportano l'olio extravergine d'oliva, in questo caso l'olio extravergine DOP della Riviera, quello col colorino giallo. Allora, per preparare questo piatto utilizziamo il testarolo che viene confezionato ovviamente con olio extravergine, acqua e farina. Viene tostato nei testi o in padella, nel nostro caso è in padella, originariamente veniva fatto nei testi. E iniziamo a comporre il nostro piatto, dove proprio il testarolo è il nostro piatto. Iniziamo a mettere tutti gli elementi vegetali e iniziamo con la purea di bietole selvatiche che recuperiamo dal nostro orto. Proseguiamo poi con i fagiolini. La cosa importante è che siano fagiolini piccoli per la consistenza, deve essere morbida e non legnosa. A questo punto inseriamo una preparazione importantissima della Liguria, che è il pesto, quindi andiamo a dare forza al testarolo. Si inseriscono 7-8 capperi per la sapidità. Successivamente inseriamo delle lamelle sottilissime di zucchina e di rapanello. Queste servono a dare una forte sensazione vegetale in bocca. Il rapanello funge sostanzialmente da pepe. Inseriamo un'ennesima consistenza che è una spugna, quindi una consistenza molto, molto areosa, soffice in bocca, che è sempre fatta con le bietole selvatiche. E il piatto viene finito con una serie di erbe aromatiche e fiori, tra i quali la cetosella, che ci dà una nota asprigna, i fiori di zucchina, i fiori della borragine, cavolo broccolo lavagnino, qualche foglia di basilico e ancora qualche fiore di guarnizione. Chiudiamo il piatto con l'ingrediente più gastronomico, che è il sorbetto di sedano verde, che va a dare pulizia e dolcezza. Ora completiamo il piatto con un filo d'olio extravergine d'oliva DOP della Riviera Ligure, quello con il collarino giallo, e andiamo a irrorare il nostro testarolo. Ecco qui il nostro testarolio, omaggio alla Riviera Ligure di Levante.